Per questo è dannata la solitudine, la vita che mi hai data. E non voglio essere sola. Senti, ti va di farti un cinemino questa sera? Le chiederò cose che altri hanno già chiesto. Li perdoni. Ti piace il buio? La penombia? Ti facci, dai. Un po'. Filippo Neri. L'ho già sentito questo nome. Il listing! Si è modificata! È fatto da 15 giorni e sono felicissima. Tendi conto che non puoi ridere perché gli si spacca tutto. Dai, dai. Gli affreschi. Questa è la stanza del lago. Lei mi sta forse tendendo la mano? No. Mi scusi. Non lo faccio. Non gliela stringerei. Mi sta forse tendendo i carni. Quella quando torna un marito si deve giovare. Altro che mascherate. in prati. Vicino. Non ce lo sono scordate, Peppi. Non ce lo sono scordate, Peppi.